Naviganti del lobby, bentornati sul canale. Oggi ho due ospiti straspeciali perché ho tutta la Weird Edizioni qui con me. Ciao Massimo, ciao Elisabetta, come state? Ciao. Bene, stiamo bene finalmente, dopo 3 giorni che sono Stanchi? sembrati un'eternità. Siete Stiamo stanchi di ritorno dal play o avete recuperato un po' le energie? Beh, un po' recuperato sì, però... Ho recuperato adesso... pure i carichi perché Sì. Adesso mi raccontate. Allora, innanzitutto Sì. volevo ringraziarvi del vostro tempo per essere qui e soprattutto la figata è che siete i primi due che ho intervistato, se vi ricordate, quando avevo iniziato, che avevo tipo, avete creduto in me quando avevo tipo 200 followers, era tanto, forse erano 20 quella volta, di cui 2 eravate voi e una era la mamma, capito? Sì, esatto. Follower, gente che ti seguiva per strada, intendi? Adesso Quello. possiamo dire con orgoglio che ci abbiamo creduto per bene perché siamo sul canale con la crescita più alta d'Italia. L'ha scritto YouTube, non lo dico io, me l'ha scritto una settimana fa. Quindi abbiamo il grow, cosiddetto growth, la crescita esponenziale più elevata, e mi hanno dato anche il doppiaggio in inglese, quindi poi pian pianino diciamo, l'algoritmo farà anche la didascalia e i sottotitoli di questa intervista, ma potrà essere sentita in 29 lingue in tutto il mondo, quindi siamo internazionali. Quindi, insomma, parto a fuoco con le domande più importanti recenti. Come è andato il Play 25? Molto bene, è andato molto bene. Molto bene, perché era una nuova location, quindi una nuova esperienza, quindi un'evoluzione proprio della vecchia Play che si svolgeva a Modena. E diciamo che ci è sembrato di essere in un altro mondo. Quindi sì, tutto organizzato sempre dall'organizzazione, ciao Giorgio, in maniera perfetta. E quindi sì, è stato un po' difficile ingranare con le nuove strutture. Io ho rischiato di saltare la fiera perché il giorno prima tentavo di trovare il padiglione, lo stand, e praticamente devo aver preso degli accessori che non avrei potuto prendere, quindi ho rischiato di rimanere dentro per tutta la notte. Però vabbè, no, poi per il resto sì, molto bello. Le persone erano più... Io non avevo visto il Play di Modena, l'ultimo, ma quello di Modena era più grande o questo qua era più grande? Quello di Modena era più piccolo, era più congestionato, era una struttura più compatta. E questo è sicuramente più esteso, più grande. Le persone, cioè, diciamo che vagavano ovunque in maniera libera. L'esempio classico è che io ero venuto soprattutto per voi, anche perché insomma lavoriamo insieme, i follower lo sanno, ma alla fine non abbiamo fatto l'intervista noi, da quanti mi hanno bloccato. Sono rimasto, talmente 43.000 metri quadri e oltre 1.000 tavoli in totale, fra banchi, stand, tavoli da gioco, un migliaio di tavoli e oltre. È incredibile, sono rimasto colpito perché in Italia non avevo mai visto dedicato al gioco, solo gioco, c'è Lucca Comics, però non è solo gioco, no? Qui è un po' tutto e ormai è storica. Quindi bravi bolognesi ad aver azzardato, diciamo, in una location una cosa così grossa, no? Lo stand, allora, domani io ho una puntata che uscirà, è già in premiere, i ragazzi la vedono già in premiere, con tutti i prodotti vostri nuovi che erano in esclusiva al banco, quindi non ne parlo tantissimo oggi con voi perché non serve, domani li faccio, quindi Vesen con la storia, diciamo, sui ghiacci, quello bellissimo con la copertina bianca, ci sono, insomma, c'è Mutant, quindi faccio vedere un pochino Mutant. Poi in realtà ho ripreso Mouse Guard, la nuova edizione, quella con tutto integrato all'interno, e domani la faccio vedere. E poi anche, che però dedicherò, lo dico subito all'inizio del video domani, una puntata a parte alla trilogia di Coriolis, perché non ci eravamo accorti che uno dei tre non ce l'avevo, allora adesso farò una puntata su tutte e tre, diciamo, quindi quello lo faccio tutto domani, non ci preoccupiamo di quello. Vi volevo chiedere questo, allora, per spiegare a chi ci segue oggi che ormai andiamo verso i 10.000 follower e le 100.000 visualizzazioni al mese, quindi c'è un po' di gente che ci ascolta, e quelli che non vi conoscono, che potrebbero anche chiudere qui la puntata, però al di là di questo facciamo sapere a loro quando avete iniziato, come avete iniziato in Italia.
Beh, noi abbiamo iniziato negli anni 2000, all'inizio degli anni 2000, 99. abbiamo iniziato lavorando con Monte Cook, che lavorava praticamente, faceva delle produzioni indipendenti per la 3.5 di Dungeons and Dragons, quando uscì la prima OGL. Noi abbiamo un background di diciamo di lavoro interno, di traduzioni e lavoro per Dungeons and Dragons, quindi questo pre-Weird. Io ho lavorato, e anche lei abbiamo lavorato per l'edizione italiana di Dungeons and Dragons, sia la prima che uscì, sia la seconda con 25 Edition, eccetera. Quindi comunque avevamo un background già collaudato, diciamo, di role playing games. Col gioco base, diciamo. Sì, esatto. Poi vabbè, giocavamo come tutti, insomma. E poi, quindi da lì praticamente abbiamo iniziato con Monte Cook e poi abbiamo iniziato le prime produzioni con Necromanzia, che fu il nostro primo libro cartaceo, e poi mano a mano abbiamo iniziato poi con Blue Rose, poi abbiamo parlato del True20, poi abbiamo lavorato con ancora Monte Cook Games con Numenera. E questo ancora non era Weird, o era già Weird? Sì, era già Weird. Pathfinder, la prima edizione di Pathfinder, che abbiamo portato in Italia contro il parere tutti gli addetti. E poi abbiamo lavorato anche con per Dragonero, il gioco di ruolo che uscì con di Dragonero, e poi via via, insomma, poi abbiamo introdotto Coriolis, insomma, abbiamo introdotto la fantascienza un po' nel mercato italiano, perché prima non la volevano. Non ci sembrava possibile introdurre la fantascienza nel mercato italiano, poi con Coriolis, poi è arrivato The Expanse, poi sono arrivati, è arrivato Mutant, sono arrivati altri prodotti sempre, diciamo, di maggiore interesse per noi, ecco, insomma, non sono certo titoli brandizzati, la gran parte, però sono titoli che stanno facendo comunque la storia, nel senso nel panorama dell'RPG. Quindi guarda, Numenera, The Strange, Safer System, insomma, per passare poi anche ad altri, Besen, Thirsty Sword Lesbians, che è un gioiellino. Esatto, Mausgard. Rispetto, facendo un salto di colpo di 25 anni, rispetto a quando avete iniziato, com'è cambiato il modo di lavorare ai giochi di ruolo e alla localizzazione italiana dei giochi? Allora, in realtà il lavoro è rimasto, vabbè, innanzitutto deve essere motivato da una cosa fondamentale, che è la passione per quello che fai. Quindi quello non può cambiare il mondo, il mercato, possono cambiare gli strumenti e tecnologia, però se non hai la passione per quello che leggi, quello che vuoi andare a scrivere o quello che vuoi presentare perché a te piace, lo vuoi presentare ai tuoi follower, diciamo, quei pochi che abbiamo anche noi, non vai da nessuna parte, insomma, quindi quello è fondamentale. Poi, chiaro, il mercato è cambiato perché cambiano gli operatori, cambiano diciamo gli metodi di accesso, gli strumenti di vendita, la concorrenza, insomma, cambiano gli strumenti che usi per fare i lavori, la disponibilità delle persone, insomma, quindi anche a livello internazionale cambiano. Tantissimo. Prima erano molto più, come per dire, molto più leggeri, nel senso era molto più facile. Adesso chiaramente anche a livello internazionale è un po' più complicato, ci sono tantissime richieste e quindi insomma tutti gli operatori, molti marchi stanno subendo anche loro la situazione, quindi molti marchi internazionali, mentre prima puntavano a un elemento, adesso devono puntare anche loro a far cassa alla fine. Sì, tieni conto che gran parte è cambiato anche con l'introduzione dei Kickstarter. Sì, tantissimo. Tantissime aziende si sono prolificate, un sacco di aziende grazie ai Kickstarter, e le aziende grosse, molte non lo fanno, quelle che lo fanno sempre solo Kickstarter, anche se potrebbero produrre e ristampare, per esempio, in altri modi, alla fine fanno solo tramite certi versi non conviene più, però adesso ulteriormente cambiano ancora le condizioni, adesso comunque se uno guarda il panorama anche diciamo economico, diciamo che c'è al momento internazionale, insomma è complicato. I dazi sui giochi di ruolo in
America sono daziate, come possiamo dire, daziate. E gli americani è impossibile quasi importare cose in America, ma anche da noi, adesso a parte le sospensioni, però vabbè, insomma, diventa complicato. Le spedizioni che crescono a dismisura. Molti americani stampavano in Canada e quindi adesso voglio vedere. Cioè, quello che era intorno al Kickstarter, alle campagne di crowdfunding dove potevi spedire tutto il mondo, insomma, anche lì i numeri, no, che uno fa, poi dopo alla fine, se vai a vedere all'osso, sono rosicati. Sabbia di una clessidra, no? Mi ha colpito, per esempio, parlando di crowdfunding, che persino la Hasbro ha fatto il nuovo HeroQuest con un crowdfunding. Ci ha tirato dentro quasi 4 milioni di dollari di crowdfunding, ma perché era scontato che piacesse al mondo intero l'idea, ma comunque non hanno rischiato. Hanno detto, visto che c'è quella possibilità, facciamolo così. Perché rischiare? La gran parte non rischia più, anche se poi comunque il crowdfunding non è, diciamo, l'immediatezza, cioè non è che è il successo assicurato, perché una campagna Kickstarter non strutturata bene può anche, come è successo per altre ditte, che vengono rimandate, vengono interrotte, vengono rifatte, riformulate, cambiano le cose. Quindi è anche nel senso, un rischio anche quello, è un mezzo da utilizzare con intelligenza. Per cui, cautela estrema. Anche la serietà dell'azienda stessa che lo fa, perché per esempio, parlando proprio di HeroQuest, quando la Game Zone fece il primo crowdfunding su HeroQuest 25 Century, aveva fatto l'anniversario del 25esimo anno di HeroQuest, ha scritto HeroQuest, ha fatto il crowdfunding, ha tirato su anche lui quasi 3 milioni di dollari. Peccato che la Hasbro aveva i diritti di HeroQuest e a un certo punto ha alzato il dito dicendo ma cosa stai facendo? E lì è venuto giù il putiferio che tutti sappiamo, per cui per fortuna ho trovato un accordo legale per cui tutti quelli che volevano HeroQuest passavano in automatico, e quindi l'azienda GameZone ha passato a Hasbro i fondi, e tutti quelli che invece volevano la versione tra virgolette taroccata, perché è molto bella, ma si chiama ora Zeo Quest perché non poteva chiamarsi più HeroQuest, e l'hanno presa comunque. Adesso stanno per localizzarla in italiano, un lavoro che non so come verrà fuori perché ormai è un po' fatto un po' tipo Frankenstein, sai? Quindi anche la serietà dell'azienda è importante. Cioè, se trovo Weird che fa il crowdfunding mi fido, se trovo, perché è 30 anni e passa che siete voi a fare i giochi localizzati in italiano, eccetera. Magari utilizzate quel metodo per tirare su magari un budget diverso, perché magari è diverso il marchio, non so, magari un brand, voi mi direte anche quando conviene per voi, per esempio, farlo o no, perché so che Weird non ne fa tanti, no? Questo è un problema, infatti. Li abbiamo fatti in passato, alcuni sono andati bene, alcuni sono andati così, molti si stanno ancora concludendo. Perché il problema che dicevi tu è proprio che spesso quando hai a che fare con aziende terze tu dipendi poi dall'azienda. Se l'azienda chiude, tu ti trovi chiude, cambiano i diritti. Capisci? Per esempio, mi ricordo Trudvang è stato un Kickstarter di successo, no? Che ha fatto sì, infatti, però anche quello Trudvang poi ha venduto e quindi si è trovato in un'altra azienda che in realtà in questo momento è ferma. Anche lei sta facendo altre quindi è sempre tutto molto, diciamo, calcolato e motivato, nel senso che se non escono delle cose c'è un motivo importante. A volte i motivi non è che si possono sbandierare in E420 e non lo sappiamo, perché comunque fanno parte della logica della vita interna di un prodotto, diciamo, della privacy di ogni collaborazione internazionale, per cui è vero che uno dice sembra che sia tutto fermo, ma in realtà non è tutto fermo, è che chiaramente i lavori dipendono da terzi e non dipendono da noi. Però questo è, diciamo, un caso limite, poi ci sono tanti altri casi in cui stiamo continuando a lavorare. Coriolis, per esempio, è andato viene da dire che in conclusione deve essere stabile anche l'azienda estera che contattate per localizzare, perché magari ci metti un anno a localizzare e quelli nel frattempo hanno fallito e quindi diventa un delirio, no? Questo è fondamentale, solo che
Non si può dire. Allora, ho già una domanda in canna potentissima, perché voi siete perfetti per questa domanda e per questo periodo storico, ma me la tengo un attimo e chiedo un'altra cosa. Per contattare un'azienda estera di cui volete localizzare un gioco, come si fa? Come scegliete quale gioco localizzare? Qual è quello che vi piace? Quello che tira di più a livello di numeri? Come funziona? Cioè voi contattate la Free League? Numeri no. No, noi di solito Numeri i no. numeri non stiamo a guardare il No, numero. Coriolis non l'avremmo mai fatto, non avremmo mai infatti, fatto. che poi è incredibile Coriolis. Shadow non l'avremmo mai fatto. A vederlo oggi Coriolis viene da dire, ma dov'era fino a ieri sto gioco che è stupendo? Shadow of the Demon Lord, cioè il gioco più Esatto, longevo in Italia, è più, cioè... No, allora in realtà per alcuni versi sì. noi, almeno io, guardo chi lo ha scritto, come è successo per Numenera, Montecook, The Strange, Blues Cartel, insomma SF System. Gli autori, non la casa, gli autori. Quando conosci gli autori, sai come lavorano, sai il loro background. Adesso si potrebbe fare più facilmente adesso, ma nessuno quasi lo fa, però insomma anche Blue Rose, anche insomma tutto quello che riguarda Green Ronin, che se tu conosci, diciamo, chi lo ha scritto e chi ci ha lavorato dietro e sai il suo background culturale, allora per certi versi è facile, perché tu sai che è un prodotto sicuramente all'altezza. Ok. Poi è chiaro, vai a vedere anche da un punto di vista estetico se è qualcosa di innovativo, se è qualcosa di classico, poi vai a vedere il regolamento, vai a vedere il sistema, se è un sistema nuovo, se è un sistema vecchio, se è un sistema che può essere, diciamo, compreso, se può piacere ad un di largo consumo, magari accettabile. Esatto. Poi alla fine vai a valutare se è stato fatto un crowdfunding, ma dopo ultimamente sì, lo vai a vedere, ma non è fondamentale, perché il risultato del crowdfunding non è motivo di successo poi successivamente in una licenza. Quindi in realtà il brand, cioè, tipo il brand a livello intendo di titolo, non è necessariamente il significato di qualità. In poche parole. No, 100% no. Non è l'autore. A volte sì, ci può stare, però ci sono state tante vicende alterne, anche, che ne 24 anni del Signore degli Anelli. Sì, guarda, stavo per citarlo, che nulla contro Need Games, no? Ma l'unico anello, per esempio, che era un gioco che avevo capito fosse estero, in realtà è scritto da un italiano, mandato all'estero e poi dall'estero ritornato indietro, cioè ha fatto un po' il giro e quindi in realtà ha tutto un sistema suo di gioco che poi è finito nella quinta edizione. Molti vedo che dai numeri che ho notato online comprano la quinta edizione e quindi in realtà il gioco base dell'unico anello non tira quanto la versione quinta edizione di D&D. Magari è normale perché è la quinta edizione, però per esempio Trudvang a me è piaciuto di più il gioco base piuttosto che la quinta edizione, per dire, no? Quindi non sempre, insomma, il marchio, cioè solo che Signori Anelli prendi The Genesis. Six More Vodka non la conosceva nessuno, se non una nicchia di ragazzi fantastici che ci hanno fatto passare e da lì l'abbiamo spinto. Poi perché è il disegnatore, l'autore è famosissimo, però è l'autore che è famoso, che si è fatto la sua casa, eccetera. Se tu vai a vedere il prodotto in sé, cioè il prodotto valido o non valido, è costoso o non è costoso, però è un prodotto che deve piacerti prima di impatto. Poi devi vedere se ha mercato, se ha possibilità di essere ben in Italia. Certo. È chiaro, ci sono tanti giochi che magari anche a noi piacciono, però poi magari non hanno, nel senso, potrebbero non avere lo stesso entusiasmo e quindi magari si aspetta. Quindi non è detto che è un gioco che magari adesso non funziona, fra un anno non possa uscire. Quindi è anche vero che la scelta appunto che uno fa è questa, nel senso parte dall'autore, come è stato fatto lo devi leggere, lo devi studiare, non necessariamente giocare, però lo devi apprendere, nel senso ti ricordi? Stavo per dire. Abbiamo fatto un bellissimo, te lo ricordi, un bellissimo video con te, incredibile, un altro Kickstarter che ha funzionato, per esempio, no? Sì, esatto, sì.
tanti che hanno funzionato bene perché sono particolari, cioè insomma l'Ex Occultum sì, per esempio sì. è qualcosa che tu non c'era, sì c'era qualcosetta, ma non era così storico, attendibile, preciso. poi così diciamo particolare il periodo storico, e che Sì. è chiaro che non è da tutti, cioè non è un gioco per tutti. Certo. Però è un gioco che se uno ama i GDR e comunque La gioca storia. tanto e ha una voglia di diciamo cambiare anche il modo in cui normalmente si gioca i GDR, perché alla fine poi non è che vai in giro hai dei mostri a recuperare tesori come in tanti altri giochi, e quindi totalmente diverso, è un investigativo, insomma, certo. che richiede una sua competenza, insomma, però non è Certo. però è andato molto bene. Sì. È andato molto Certo. bene, al pari di un The Genesis, al pari di un Conan. Di un Lesbian, io insisto su Lesbian. Lesbian è stato prodotto, Lesbian, che lo hai presente, quello bellissimo, piccolino, spettacolare, queer, meraviglioso, con una sua idea dentro, anche una posizione politica se vogliamo. Certo. Nessun lancio di Kickstarter né niente, seconda edizione, sbancato, perché è bello giocarlo. Perché è bello giocarlo. Particolare, perché dà un sacco di cose in più, la gente, gli appassionati trovano una possibilità di apertura, nel senso non sei vincolato a una certa cosa, puoi crearti la tua ambientazione, puoi mischiare le cose, puoi essere libero di pensare, di muoverti come ti pare, che una nel GDR non c'è, anche se posso fare il mago, il guerriero, eccetera, non è la stessa cosa. Allora invece quello ti apre veramente delle possibilità, diciamo, particolari, e quindi il gioco al tavolo è divertente, liberatorio, inclusivo, per questo. Senza dirlo, cioè senza necessità di dover fare necessariamente un personaggio sopra le linee all'interno di un altro gioco di ruolo. Però, esatto. Come spesso arriva il domandone, a questo punto arriva il domandone. Allora, perché voi credo che siate forse le due persone più qualificate per rispondere a questa cosa. L'intelligenza artificiale. Allora, l'impatto dell'intelligenza artificiale sta spaventando il mondo intero, perché si dice tra gli addetti ai lavori, di tutti i lavori, ma soprattutto di quelli dell'intelligenza artificiale stessa, quindi gli sviluppatori, che probabilmente entro 5 anni, non di più, parliamo del 2030, il 65% degli esseri umani diventerà useless, cioè non utile o senza occupazione, perché di fatto l'intelligenza artificiale sostituirà la maggior parte dei lavori attuali, e poi arriverà dal 30 al 35, 2000 ovviamente, 30-35, la robotica, che stanno già sviluppando ora, ma richiede una decina d'anni, e avrà in testa il cervello dell'intelligenza artificiale, ormai sviluppata a pieno, perché dopo 10 anni, immaginate se già ora è così, fra 10 anni cosa farà, e lì ci saranno gli androidi che faranno completamente quello che facciamo noi oggi, quindi non avremo più gli spazzini, perché spazzeranno H24 in dopo per strada, no? Allora qui mi chiedo, com'è già ora lavorare con l'intelligenza artificiale per voi quando localizzate, e quanto per esempio rischia un traduttore, quanto, perché ChatGPT suppongo che gli dai in pasto un qualcosa o una correzione di bozze, eccetera eccetera, come funziona? Allora, è una domanda, non è complessa, nel senso non è facile, lo so, cioè ti starete ragionando anche voi, suppongo, no? Beh sì, nel senso che chiaramente come tutti gli strumenti vanno presi al momento, valutati, usati, questo necessariamente sperimentati, non necessariamente nel lavoro attuale, chiaramente, però bisogna valutarli perché è normale valutare, perché questo può sicuramente aiutare, alleggerire, sistemare, migliorare un prodotto che tu che vuoi realizzare, insomma. Quindi è fondamentale. Molti molto spesso al momento, fino a metà dell'anno precedente, veniva utilizzato spesso per le immagini più che per i testi. Però si vedeva. Adesso chiaramente però ci sono tantissimi prodotti che sono usciti con immagini digitali, ci sono tantissimi artisti che si sono dedicati a fare immagini digitali e poi le vendono. Ora è chiaro che in tutto questo il settore artistico, che fa parte, diciamo, del mercato, ha subito una sorta di contraccolpo, perché
perché chiaramente un artista, artista con la A maiuscola, che ha un suo stile, un suo particolare Paul modo di Bonner, disegnare. uno a caso. Esatto. Allora, il rischio è che su questi artisti è molto difficile che possano essere imitati e sostituiti. Laddove invece sono artisti che si adattano al lavoro di altri, o comunque all'interno di non so, fumetti piuttosto che illustrazioni normali, allora che hanno un classico impostazione, diciamo, da collaborazione indipendente, allora lì sì, il rischio c'è, perché chiaramente il lavoro che fa l'intelligenza artificiale confrontato con il lavoro di un artista di questo tipo è praticamente uguale, se non migliore. Sì. Allora l'artista, diciamo, l'illustratore che vuole migliorare, chiaramente deve assumere la sua cifra stilistica. Potrà migliorarsi e potrà vendersi meglio se lui stesso faccia uso e sappia utilizzare quel mezzo per migliorare la propria arte, perché se lui sa come utilizzare i programmi per migliorare investe. Photoshop l'ha sempre usato, ha sempre usato i supporti. Allora il lavoro che esce da quell'illustratore sarà sicuramente migliore di quello più preciso, sì. Tenendo conto anche dei costi. Mi viene da dire anche il traduttore, no? Il traduttore che si specializza a utilizzare le app per tradurre e correggere, o il correttore di bozze, riesce a farlo meglio di come lo faceva prima. Ma non è che dici lo fa la Weird, lo fai comunque far fare a qualcuno che si specializza in quello. Esatto. Allora, tieni conto che le traduzioni al momento sull'intelligenza artificiale non sono così coinvolte. Perché già da prima dell'intelligenza artificiale c'erano già programmi di traduzione automatica. Già li a parte Google Translate, che vabbè, però altri ci sono proprio dei sistemi professionali di traduzione, i CAT di traduzione, che permettono di gestire la traduzione soprattutto sui termini che vengono termini ricorrenti, quindi con creazione di glossario, eccetera. Chiaro, non sono app, non sono cose. Sì, vabbè, si vede, però sono già utilizzati, quindi un traduttore, anche se bravo, che possa tradurre lui, che abbia capacità, però è chiaro che per lavorare in un campo devi essere produttivo, devi essere puntuale con le scadenze, devi darle un certo tempo, e quindi questi strumenti aiutano sicuramente a produrre un lavoro fatto bene nei tempi previsti per editoria, che sono sempre più stretti. Ulteriormente, quindi il lavoro che potrebbe fare l'intelligenza artificiale in un futuro è quello di un miglioramento costante della base, diciamo, di lavorazione, e lasciando appunto il lavoro sulla base di una revisione stilistica, in modo tale che il prodotto finale sia sempre meglio, ma che riesca ad essere concentrato in tempi più brevi. Laddove adesso una traduzione normale comunque si deve impiegare almeno 2-3 mesi, insomma, perché è normale che un traduttore anche bravo possa tradurre a mano una certa cosa, richiede X tempo. E il cliente non aspetta. Siccome noi sappiamo quanto tempo si richiede per fare una traduzione a mano senza nessun tipo di ausilio, perché quando abbiamo iniziato noi non c'era ausilio. Noi scrivevamo tutto a mano, quindi non c'era né CAT di scrittura, non c'era intelligenza artificiale o Google Translate che tenesse. C'erano i word basic, non c'era niente, cioè il vocabolario e quello era. Quindi tu il vocabolario non online, quel vocabolario libro. I vocabolari, poi uno anche cartaceo. Con le pagine, scusami, le pagine veline sottilissime. Esatto. Ne usavamo tre. Ne usavamo uno per italiano e inglese, un americano per gli slang, ma che era soltanto inglese per inglese, inglese però per inglese. Spiegava cosa voleva dire una certa parola, perché alcune parole non si trovavano sul vocabolario, inserite all'interno di un gioco, di un contesto, non si capiva che cosa volessero dire, e quello aiutava, diciamo, quindi la professionalità era anche il sapere dove andare a cercare nei vocabolari slang, cioè questo non cambierebbe. Adesso magari uno fa tutto più facile, però poi se tu non sai che cosa c'è scritto nel libro e se non sai fare il confronto
è chiaro che puoi scrivere di tutto di più, ma puoi scrivere anche certo. di castronerie. Esatto, ma poi permettimi, se ti arriva in direzione, in redazione, ti arriva un pezzo tradotto con l'intelligenza artificiale, Sì, se tu sei uno che comunque non ci mette più le mani, ma si vede, e io sì, chiaro. te lo rimando indietro, perché cioè, Certo, io che chi pago l'intelligenza artificiale? Io pago te, me lo dai, certo, me lo certo, rileggi, e certo. la cosa dura sono appunto le revisioni, perché ci vuole uno che Sì. sappia riscrivere, capito? Certo, Deve è già un vantaggio in mano che ti traduca tutto, ma almeno poi Esatto. rileggere per Se lo mettere a posto fai, l'italiano. esatto. E non mi Sì. dai errori di partitura, perché voglio dire, Beh, è chiaro, l'intelligenza cioè non lì, me li dai gli cioè errori lì di è incredibile. partitura. Beh, è incredibile che, cioè, sto pensando a come però sarà già fra 5 anni, no? Avremo il correttore di bozze che lo fa perfetto, il traduttore che lo fa perfetto. La Apple, per esempio, adesso sta lanciando i nuovi AirPods che traducono in contemporanea mentre ascolti. Quindi tu Il stai pesciolino ascoltando uno che parla non mi un'altra regalare. lingua, cioè che tra le altre è una cosa che mi ha fatto pensare tantissimo. Voi sapete che io sono super appassionato di miti, storie, religioni, eccetera, no? E nelle varie ricerche che ho fatto c'è la famosa Torre di Babele che viene dove Dio nella Bibbia divide gli esseri umani per dividere il comune consenso, no? Perché erano veramente forti in quel momento, e c'è chi dice addirittura nelle teorie degli antichi alieni che una torre che serve a raggiungere i cieli, siccome la traduzione della parola cieli nella Bibbia in ebraico in realtà è universi, multiversi, perché gli ebrei credevano che fossero 11, pensa un po'. E la cosa più interessante è che abbiamo scoperto, già con uno studio comprovato che si trova online, che la mente della memoria breve e della memoria a lungo termine umana del cervello è a 11 strati. Quindi come in cielo così in terra, è sempre la solita cosa, no? Però la cosa che mi ha colpito è che giustamente dicevano, accanto a dove hanno trovato, si pensa veramente la Torre di Babele, tutta la zona di Ur dei Caldei, eccetera, c'è un monte che è alto più di 4.000 metri. Se volevano raggiungere i cieli e andare sopra le nuvole, bastava salire il monte e magari la torre costruirla lì. Invece loro, di unico consenso, c'è scritto gli umani, si misero in testa di fare una torre che gli permettesse di raggiungere gli universi, i cieli, capito? E c'è chi pensa che possa essere la famosa torre di lancio alla Elon Musk, che lancia il missile con l'astronave, perché c'è questa Scriviamocelo. teoria che in passato erano più evoluti di noi ora, no? Scriviamoci un gioco di ruolo, Franci, Cioè, subito. è affascinante, ma la cosa che mi sta affascinando è che, siccome c'è scritto che alla fine dei tempi sarà come ai tempi di Noè, stiamo Cominciamo a tornando preoccuparci. esattamente a quei tempi lì, cioè per i tempi pre-diluviani tutti parlavano una lingua sola, e noi ora, ve lo dicevo prima, Praticamente domani c'è la mia prima puntata doppiata in inglese in 29 lingue. Ormai io non ho più limiti, posso parlare in giapponese con i giapponesi, e adesso addirittura mi fanno delle cuffie che mentre parliamo sento la traduzione traduce. in diretta, quindi tutti i traduttori andranno a casa, se mi viene a dire Poverino, quelli che ragazzi, lavoravano in noi. Parlamento non servono più a niente No, a Poveretti. 12.000 euro al No, minuto. ma servono, perché tu rischi la crisi diplomatica, perché se quello ti traduce Esatto, Roma per Toma, siamo fregati. esatto, Ci vuole il bravissimo. traduttore, ci vuole. C'è anche quello, no? L'accuratezza con cui lo è fa normale. oggi Sì, e lo farà domani, no? Però sì. cioè, mi rendo conto che nell'editoria può veramente stravolgere tanti campi. Ti dico, Pensate anche al commercialista. Tu prendi tutto il fisco italiano, glielo dai in pasto a Ah ChatGPT sì, evoluta, poi gli dici, guarda, fammi la dichiarazione dei redditi, queste sono le entrate, queste sono le uscite, grazie, ciao. Fine dei ah sì, commercialisti, capito? ah sì. Cioè, se ci pensi, faccio, un'azienda comincia a dire, c'era l'altro giorno Marco Montemagno, sto seguendo un corso online con lui, Sì. e Montemagno che diceva, guardate ragazzi che tra poco ci potrebbero essere persone che da sole fanno un'azienda di 100 persone dove le altre 99 sono 99 chat GPT, ognuna specializzata in un settore, da quello fiscale a quello marketing, e ognuna fa quello che deve fare, e tu dirigi 99 intelligenze artificiali e sei solo in casa con la tua azienda, no? E poi ciamate. È agghiacciante da un lato Ma per tutto il discorso umano, però è sì, la vera crisi del incredibile lo lavoro, sviluppo che può dare questa cosa qui, no? E mi però chiedevo nella editoria. questo ti anticipa il fatto che comunque sia, insomma, ci possono essere
una prolificheranno diciamo, le aziende monopersona, perché a questo punto ognuno potrebbe fare la propria cosa evoluzione. Ma volevo farti un altro esempio sul mondo dell'editoria che cambia. Scusa. Cioè, se noi adesso analizziamo come vengono fatti i libri, nel senso, cioè fisicamente come nascono, cioè adesso tu hai un sistema, cioè un'applicazione, no? In cui tu InDesign piuttosto che Acrobat e altre cose che ti permettono di impaginare, sistemare, mettere le immagini, mettere il sonoro per fare qualsiasi cosa. Fino a negli anni, come per dire, pre noi, ancora pre noi. Noi avevamo, c'era un solo programma che faceva queste cose ed era complicativo. Cos'era Corel Draw? No. Era Corel, poi c'era Quark Express. C'è ancora siamo vecchissimi. Sì. Però poi in realtà sono 5 anni fa, ma perché leggermente veloce. Ma poi c'erano prima ancora c'erano i Menabo, insomma c'erano le prove di stampa, lavoravo a un giornale, scusa, io per tipografie, insomma, prima che arrivassero i sistemi come diciamo computerizzati, prima si aveva fatto quanto a mano, cioè stampare, fare, impostare tutta la foto. Quindi era un processo lunghissimo. E quindi quelli che lavoravano in questo settore adesso non c'è più quel sistema lì, per cui ci sono, non c'è stato per dire una rivoluzione, diciamo, da quel punto di vista. Sono cambiate le meccaniche, adesso si stampa anche in digitale, prima si stampava anche le miniature, tu che sei un miniaturista. No? Prima stampartele in metallo, poi è passata alla plastica, poi è passata alla resina, adesso la stampa te la fai a casa fatta in casa. Questa è fatta in casa. Quindi proprio a 8K di definizione. Un ogre, un grosso ogre. Non ci vedo niente. E quindi prima la modellazione 3D non la potevi fare a casa tua, no? Ma non potevi neanche stamparlo perché il 3D non si stampava, c'era la stampante ad aghi, quindi come facevi a stampare il 3D? Ora è cambiato tutto, però non è che siamo morti. Non è che quelli che fanno produzioni di questo tipo... Sto facendo le porte che si aprono. Cioè con il filamento stesso con cui hai stampato, fai il cardine che tiene praticamente la porta attaccata. Cioè pazzesco. Pazzesco. Sotto le calamite e track. Sì, il segreto della sopravvivenza anche di un'azienda è il cambiamento. Quindi, cioè sapersi adattare. Questo si adatta tantissimo, quindi chi crea la porta lo lavora a casa sua con la modellazione 3D, che adesso se la sai usare, devi impararla. La puoi imparare, però è anche molto più semplice perché hai un sacco di opzioni in più, è fantastica. Prima magari fino a 10 anni fa la modellazione 3D la potevi fare, dovevi farla a mano prima, poi fare gli stampi, poi dovevi fare questo, insomma richiedeva molto più tempo. Adesso se tu vedi i giochi da tavolo che escono con centinaia e centinaia di miniature, cioè se prima non uscivano, perché non uscivano? Perché era impossibile gestirli anche da un punto di vista di produzione. Adesso ormai gran parte dei giochi di ruolo fanno le miniature con le stampe a casa tua, e ti fanno dei Kickstarter in cui ti danno tutti i file, le miniature, ma neanche si sprecano a stampartele più. Prima è incredibile, ma lì a Bologna al Play c'era Trench Crusade, che è questo nuovo fenomeno 3D, infatti, dove praticamente lui ha fatto solo la lore e la storia, che tra l'altro è regala. Quindi proprio ha fatto il Kickstarter, ha tirato su milioni, non so quanto, ma un po', non più di 1 o 2, credo, ma insomma ci ha tirato su un bel po', tutto fatto su miniature che alla fine ti devi stampare tu, cioè la spesa ce l'hai tu poi a casa, no? Però in realtà lui comunque ha tirato su l'idea ed è piaciuto un sacco, ha fatto un successone, sta avendo successo. Però mi viene a pensare, stavo pensando, no? A questo punto per esempio esistono già delle app o dei giochi di ruolo che ti consentono di far fare il master all'intelligenza artificiale? Mi sembra di sì. Allora, adesso non so esattamente se ci sono ancora non è, ma secondo me lo faranno. Ma io non lo userei. Però
nel senso, molti adesso li fai anche ruolo in solitario, cioè Come un Ah, personaggio gioco, non giocante, no? Un personaggio non ecco. giocante. Per esempio il nostro è il Bosco Incantato, quello lì è un gioco di ruolo, è Infatti. una specie di metà tra gioco di ruolo e metà tra Sì, libro game, eccetera, lo puoi giocare in solitario, eccetera. No, però un io, Sun ecco, Cloud. diciamo che quello mi piacerebbe giocarlo perché è un misto, no? Quindi da un gioco da tavolo, il tuo metti le mappe, le esplori. Sì, Però ti dico, io da master, io la relazione con le mie amiche, col certo, gioco, non posso, non lo posso perdo. cedere no, però, a è comunque Chiaro. un'opzione, un'opzione per nel chi non senso ha. che, Certo, perché se uno non riesce a trovare, per esempio, un master, non ha voglia di mettersi lì, è chiaro che, diciamo, l'intelligenza artificiale può dare una mano, un sostegno nel crearsi Sì, anche in l'avventura. questo senso, sì. Chiaramente è un'avventura in cui tu ti prendi le linee guida, Non ti puoi dai i uscire più di mostri, ti dà più o tanto. meno qualche location, però tu la puoi utilizzare e brevemente dici devo fare una partita con i miei amici, vorrei Però non è un'ambientazione X. però non è il nostro genere di esperienza che chiaro, vogliamo, ecco, Però diciamo. ecco, chiaro. da lì a diventare quella cosa lì, a diventare un prodotto editoriale, ne passa ancora di acqua. Beh, è Poi magari tra 10 incredibile. anni sarà Mi più o viene meno in, facile, però Mi adesso come viene in adesso mente, per no. esempio, che ultimamente c'è un'altra moda che sono quella dei giochi di ruolo giocabili da soli, un po' come i libri game Come vecchi, però come il cioè, mo a gioco di ruolo è incredibile, cioè quanto a livello proprio di società ci stiamo isolando e stiamo diventando individualisti, tanto che addirittura i giochi di ruolo, che erano giochi di società, stanno diventando giochi individuali, mi metto davanti alla televisione e fa tutto quanto, capito? È incredibile. Cioè, Simulano simulano però l'esperienza di gruppo. ma sì, mm, però questi videogames in solitario, questi giochi di ruolo in solitario mimano i videogames. Mimano i sì, alla videogiochi. fine sì, Perché poi alla fine esatto. gran parte dei videogames si giochi sì, e poi puoi sentirti, collegarti, fare le battaglie, però gran parte sono anche quelli che tu giochi a casa tranquillamente. Quindi l'esperienza del videogamer, che è comunque fa parte, diciamo, dell'evoluzione dei ragazzi di adesso, Sì, che è sì, sempre meno sociale, sì, meno Sì, social, meno chiaro. socievole, perché social lo sono, ma sono sono social per social ma non dire, sociali. ma non sociali e Sì. non socievoli. Questo è il problema. Quindi gran parte ci stanno a casa a giocare davanti al computer, magari sentendosi, però il gioco è sempre in solitario. Certo, Quindi gran parte dell'editoria sta cercando poi di Seguire questa seguire cosa, questa ma ondata, permettendo a queste persone magari di abbandonare eventualmente una cosa ludica per trasferirsi a su un'altra un'altra, ma che riconosce come sua. E quindi magari una cosa in sì, solitaria serve un po' a chi non ha amici, però vorrei fare un gioco di ruolo da tavolo e certo. il Allora, GDR. prima di iniziare l'intervista, stavo guardando un nuovo episodio di Black Mirror su Netflix ah, e ah. c'è una puntata che mi ha aperto un altro mondo sul futuro dell'intelligenza artificiale. Cioè, loro mettono praticamente una medaglietta sulla tempia, gli occhi diventano bianchi, cadono indietro con la testa e entrano in un mondo virtuale dove giocano di ruolo come se fosse un videogame MMORPG tipo World of Warcraft, no? Però Ready ho Player One. pensato, ma pensa se stai lì col gruppo di 5 persone col master, tutti e 5 si mettono sta medaglietta, vanno tutti in questo mondo virtuale che l'intelligenza artificiale magari riuscirà a creare usando le 5 fantasie in contemporanea, perché secondo me è fantascienza oggi, ma stiamo andando verso quella direzione lì. Cioè potrebbe diventare... E quanta paura fa una cosa del genere, no? Che dici, Ma, Madonna, ti perdi in un ma in realtà, mondo, ma ti in perdi in realtà un mondo come D&D, perché alla fine quel mondo lì è più avventuroso, è più bello e avvincente di quello dove devi andare a lavoro alle 3 di mattina, come faccio io per pagare le bollette, per dire, no? ma in Quindi, realtà e scappi in una realtà che non è reale, che non è no? reale. Ma in Mamma realtà mia, cioè, già noi questa percezione condivisa, già noi l'abbiamo, nel senso che se tu parli con i giocatori di ruolo, li senti è vero. confrontarsi, loro si rendono conto di aver vissuto la stessa Sì, esperienza sì. con gli stessi elementi, anche semplicemente tramite la narrazione. E questo, oddio, non ricordo, aspetta, se c'è Mirko! Mirko è stato uno dei nostri master, è stato bravissimo, scusami, è stato bravissimo. Cosa Ciao masterizzato in Mirko. maniera?
nominerei altre cose. No, comunque sì, ti dicevo che comunque è una esperienza che tutti noi giocatori È abbiamo vero. provato. Che Mi senza ricordo quando giocavo proprio nello stile della prima puntata di Stranger Things a D&D da ragazzino, quando avevo 12 anni, perché poi è quello che è piaciuto di quella prima puntata, no? Che è proprio uguale agli anni 80. E io mi ricordo che noi stavamo nel tavolo di cucina, mia mamma nel frattempo magari lavava i piatti. Quando finivamo, che ci costringeva lei a finire, se no noi andavamo avanti ad libitum, gli amichetti andavano a casa e io andavo da mia mamma a raccontare cosa avevo fatto in prima persona e lei ridendo mi faceva: la racconti come se l'avessi fatta davvero, ma ti rendi conto Ma che non l'hai l'avevamo fatto? E io no, l'ho l'avevamo fatto, fatta! sono saltato sul lago e l'ho fatto! colpito. Cioè, E ho i l'ho testimoni, fatto. mamma, ho i testimoni, è vero. C'ho anche gli È altri vero, 4 testimoni, cioè, perché l'impresa era assurda. Mi ricordo che avevo questo monaco che era, ma me lo ricordo ancora, che saltando Tumbling, sull'albero ha rimbalzato sulla testa del drago e gli ha piantato la spada, che significava fare 2 tiri, uno al 18 e uno al 20, e li ho fatti, capito? Quindi il cacchio l'ho fatto. L'ho fatto. E Sì, così. cioè, effettivamente c'è già questa idea di fuga, no? Nel Esatto. gioco di ruolo. Era una Sì. narrazione condivisa e ti dicevo, molti scrittori in passato di fantascienza ne avevano già parlato, insomma. Sì. Era Aspetta che forse mi sta scrivendo qualcos'altro, vediamo. Mirko, non vedere Tales from the Loop, Mirko. È stato bellissimo. E sì, proprio anche Tales from the Loop, adesso l'hai appena citata, la situazione degli anni '80 è quello. È quello, E domanda che ci avvia verso la conclusione: le prossime uscite che Wild avrà, si possono dire, si può sapere qualcosa, un'anticipazione, o quello che in realtà c'era il Play 25 magari lo riassumiamo, è quello che attualmente si può dire? No, possiamo accennare, anticipare, ne approfittiamo, non eravamo preparati, ne approfittiamo perché in realtà siamo in uscita adesso con alcuni nuovi preordini che dovrebbero partire settimana prossima, e sicuramente abbiamo Vaesen, la nuova saga una nuova saga con una serie di avventure in una grande epica campagna che fa parte di un podcast credo di una ragazza americana che ha avuto un grandissimo successo ed è stato poi trasposto in forma, diciamo, di libro. Abbiniamo a questo, per chi c'era al Play si ricorderà che ogni praticamente 5 minuti qualcuno chiedeva il manuale base di Vaesen, che era esaurito completamente, e quindi abbiniamo a questo la ristampa del manuale. Poi abbiamo qua in uscita, cioè in previsione anche 2 uscite per Forbidden Lands, che sono 2 nuovi prodotti, che uno sul bestiario, un bestiario completo, e un'altra mondo a parte, sempre comunque del mondo, diciamo, di Forbidden Lands. Poi che cosa abbiamo? Poi abbiamo parliamo di Lesbian. Stavo guardando l'impaginazione che è spettacolare, sarà una cosina spettacolare. C'è una nuova espansione che si chiama Advanced Lovers and Lesbians, e siccome abbiamo solo 6 copie del base, anche lì abbiniamo la ristampa del base. E poi che cos'altro? Poi quello lo possiamo dire in segreto più avanti. E poi di Mutant abbiamo delle cose in uscita, che sono delle nuove zone sempre del mondo, in cui usciranno praticamente sono piccole espansioni che possono essere utilizzate durante le partite. Grazie, e poi, grazie delle anticipazioni. C'è altro, Massimo? C'è altro ancora? È pieno. Successo ai nostri tempi. Aspetta, sto leggendo una cosa, tu la leggi. Fabianus che dice: domanda, tirando le somme, quali caratteristiche fondamentali deve avere un gioco di ruolo per avere successo ai nostri tempi? Bella domanda. Ok, struttura solida, estetica interessante, giocabilità, nel senso che non deve essere una cosa difficilissima e impossibile, e soprattutto non deve essere non deve seguire troppo altri giochi che esistono già, perché altrimenti si perde nella massa.
Ok. Uno di questi, un gioco così, secondo me, può essere Avicii. Ti lascio parlare lui. Sì, nel Ok. senso che vabbè, noi abbiamo due Due giochi in giochi nuovi, uscita, uno che è Aureus italiani. Estus, che è in realtà un post-apocalittico, diciamo, con pirati corsari, cioè con Ne so qualcosa, perché diciamo, saluto Matteo Barabba, che tra poco sarà tra le altre, spoiler anche questo, anche se il trailer è uscito proprio ieri, ma ci sarà praticamente un format tra i vari Netflix del lobby che voglio fare e lanciare con l'abbonamento, in cui Matteo, detto Barabba, Barbieri, farà il master e masterizzerà anche Aurestus, quindi perché è proprio Bellissimo. innamorato, lui è matto pirati, infatti ieri nel trailer l'ho messo proprio vestito da pirata con la musica da Ah, pirati. bellissimo, Sì, sì, bellissimo. perché ci sta, ci sta. Questo è, È Effettivamente particolare. è un gioco che ha colpito anche me, sì. perché non avevo capito all'inizio, quando me ne avete parlato all'inizio e quando avevo iniziato a contattare Matteo, pensavo fosse un gioco sui pirati e invece è un post apocalittico sul nostro mondo Sì. dove Sì. vanno a esplorare le metropolitane che però sono abbandonate ormai completamente allagate, cambiate, no? Con la Sì, natura che le ha ormai inglobate. diciamo, inglobate, no? È un E tu che gioco sei tipo un pirata, ma esatto. Sì, però bellissimo, è, Bravo, bellissimo. bravo, diciamo, diverso rispetto a... bravo. Cioè, non è che vai a giocare i pirati all'interno di un mondo fantasy piuttosto che nel nostro mondo, eccetera, con quella metodologia. Sì, No, il concept è simile, però diciamo, Sì. l'autore, che è Mirko Paganessi, che è Paganessi, anche l'illustratore di tutto il libro, di tutto il manuale, amministratore insomma, si è di inventato fama, no? anche quello che insomma, intorno, quindi Insieme a nuove Matteo razze, e... nuove cose, quindi una serie di, di caratteristiche che lo rendono particolare, Come dicevamo, e il modo in cui poi viene giocato, anche perché sì, il concept, il è il concept, flavor come è dicevamo. molto, di senso molto particolare, è anche un po' sui generis, un po' sopra le righe, Sì. e quindi quando abbiamo fatto giocare durante, diciamo, Da Rica De Mori, Bologna, che è una bravissima master. sì, diciamo che le persone l'hanno recepito con quel divertimento Si alzavano intrinseco, parlando diciamo, piratesco. del gioco, quindi che magari in tanti giochi non si vede perché magari sono molto più seriosi, magari sono un po' più... Invece Oppure questo è sono quello che... volutamente anche essere un po' più coinvolgente a quel punto di vista, lasciando Scanzonato. scanzonato, che è giusto che sia anche da un punto di vista Che è piratesco, ci sta una... anche... Ci sta. E quindi un gioco per avere successo ti deve colpire la sua particolarità. Certo. Quindi deve avere un Una suo solida nucleo. struttura, dei bei disegni e una particolarità. L'altro gioco che ha colpito tantissimo, ti racconto questa cosa, è AVC, che Ok, riprende a Burbe Condita, che è un horror storico ok, sull'antica Roma, e ti racconto l'ultima sessione a cui ho assistito a Play, è stata bellissima, gruppo di ragazzi tra i 15 e i 17 anni, quindi minorenni. Io li ok. vedo seduti, Eros, che è il creatore di questo gioco, che sembra un senatore romano, vedo in persona, si mette a masterizzare. Io dico, cazzo, ragazzini, 15-16 anni, bellissimi ragazzi, fantastici, con una sola ragazza, dico, ma a scuola i ragazzi non ti seguono 20 minuti, ti mollano. Però c'è 2 ore e mezza. 2 ore Mamma e mia. mezza. Poi al Lo guardavo play con tutto il tutti. casino. Eh sì, io non so, sono stati fantastici. Adesso non racconto, c'era di mezzo una cosa che uno di loro doveva fare all'insaputa degli altri, c'è riuscito, cioè il boato, è stato bellissimo, Sì, ti giuro. Ed era una lezione bello. di storia, perché ABC fa questo, ti utilizza la storia reale, cioè non ci sono robe fantasy o creazioni così, ti usa una storia reale con personaggi comunque inventati, situazioni Certo. vere, però ti aiuta, e loro a scuola questa cosa la stavano facendo probabilmente, e quindi ci si sono immersi. Questo è ecco un'altra particolarità, una certa cultura di base all'interno del gioco che tu Certo. vai a promuovere, deve essere curato anche in quello. Che altro? Diciamo, allora, una domanda che allora, una diciamo che è utile per i ragazzi che ci ascoltano. Se Weird Edizioni cerca o è aperta a nuovi scrittori, a nuovi illustratori, a nuovi traduttori, cioè serve nel vostro campo assumere persone nuove eventualmente per se qualcuno inventa un gioco nuovo, perché Fabriazzi mi ha fatto pensare, Sì. no? Magari uno fa un gioco figo, può contattare la Weird e proporlo? Beh sì, molti ce la fanno, Fatto, sì. quindi sì, sicuramente
a parte gli illustratori che vengono Certo. sempre ogni volta a presentarsi, eccetera, noi diciamo che con questi due noi iniziamo una vera e propria produzione nostra originale, e tenendo conto che appunto il primo, quello sui pirati, è illustrato totalmente da un disegnatore proprio per sua volontà, che voleva farlo totalmente lui. Per esempio AVC ha un Dennis Orlandini più libero, quindi sicuramente abbiamo già lavorato, noi lavoriamo anche, abbiamo fatto anche altri giochi per cui abbiamo lavorato con illustratori, collaboratori esterni. Sì. Quindi sì, possono contattarci, possono venire a trovarci durante le fiere, in qualsiasi caso. Per quanto riguarda invece i giochi nuovi, sì, ci sono tante proposte che sono arrivate, dobbiamo chiaramente ci deve colpire il gioco ci deve dare un qualcosa certo. più, al di là del fatto deve essere un po' in magari linea un segno, magari no, con il nostro concept, chiaro che se ci sono giochi che magari si sovrappongono un po' a quelle cose che abbiamo già, difficilmente non che sia brutto, ma magari dice ok, è un post apocalittico, dice no, caspita, però abbiamo già tre apocalittici, perché anche The Genesis è apocalittico, oppure magari fantascienza, sì, ma che tipo, perché noi abbiamo già, perché molti sono andati poi Strange, quindi sono andati poi a ricalcare quelli che erano i giochi che noi avevamo portato, quindi in giro vedi un popolarsi di queste cose, e un'ennesima cosa non si quindi può, è importante che ci sia qualcosa di nuovo e che sia anche nelle compatibilità con i nuovi, le cose moderne, insomma, magari il prodotto deve essere leggero, deve essere veloce, deve avere un sistema particolare, un sistema che funziona sulla quinta, ma comunque non deve essere troppo lungo, non deve essere troppo corto, insomma ci sono tante motivazioni per cui a livello poi magari può piacerti, però magari poi a livello editoriale non magari non si può fare, come secondo la domanda che era stata fatta, magari è un progetto troppo complesso, magari ha, non so, 600 pagine, e invece noi in realtà sappiamo che un cliente ne compra massimo 300. Andava fino a 5-6 anni fa, andavano 400 pagine. Ma adesso no. Anche perché è un altro elemento che ti permetto di inserirmi, e poi ti lascio, Francesco, perché sennò no. Ho l'ultima domanda in canna, ma dimmi. Ok, e i costi delle tipografie sono saliti del 100% quasi, un po' di meno, ma sono saliti, quindi più pagine ci sono, meno si riesce a stampare. Il gioco si stampava 5-6 anni fa, e adesso non dico che non si può più, però il cliente cosa fa? Non lo paga, cioè non può spendere un sacco di soldi per pagare. Cioè aumentano i costi proprio del libro fisico, del libro a tutti, per cui se prima era 50, adesso diventa 60. Esatto, diventerà 70. La regola dei GDR. $70 ormai i libri. Oltre a $70. Arriveranno anche 80 nel prossimo anno. Se non di più. Ma questi dazi, visto che stampano in Cina, non so quanti americani stampino in America. Vedremo come va. Secondo me bisogna aspettare un po', perché stanno muovendo cose. Sta ripensando, no? La domandona finale è questa, sulla passione con cui abbiamo iniziato l'intervista, no? Perché oggi ancora lo fate? Oltre al fatto che è un lavoro e che ovviamente è un'azienda, ci campi giustamente, no? Ma ancora sentite la passione dell'inizio? È aumentata? Vabbè, a me il settore del GDR è sempre più... Allora, vabbè, io nascendo come traduttore di D&D, insomma, ho iniziato a giocare quando avevo, insomma, 18 anni, adesso ne ho un po' di più. Quindi mi è rimasto, diciamo, questa cosa, diciamo, del piacere a me della lettura, proprio del gioco in sé, degli spazi che in realtà, insomma, di quello che vai a scoprire, che è molto di più di un libro. Perché alle volte sì, il libro è circoscritto, è fatto, l'autore vuole dirti certe cose, per cui invece in un libro, in un GDR, ciò che leggi è in realtà la base per quello che ti vuoi creare tu. Come dice Monti. E quindi è veramente ti apre a mondi che poi i libri non ti danno. Esatto. Essenzialmente non riescono più a darti, perché tu leggendo dici sì, vabbè, ok, questo l'avrei fatto pure io. Dopo non hai più quella scoperta, la scoperta della sorpresa. Anzi, spesso e volentieri ti accorgi che il libro in sé per sé riassume cose che tu in realtà dici ok, ma c'è molto molto di più che potresti dire
sapendo figliolo, virgola figliolo. E quindi questa è la passione che comunque mi continua a dare, ed è proprio della scoperta di cose nuove, per cui a me piace continuamente leggere le nuove cose, e sono, diciamo, invogliato proprio da questo, proprio dalla mia voglia di scoprire e di allargare ulteriormente la mia visione delle cose, per cui sì, a me piacciono tutti i generi e quindi vorrei poter dare la possibilità a tutti di giocare a tutti i generi nel modo migliore possibile. Per cui abbiamo introdotto la fantascienza, che prima insomma mancava, adesso ci sono decine di prodotti di fantascienza. Sì, alla grande. Ho visto che la fantascienza è molto più complessa, molto più particolare, però anche se tu hai un GDR di fantascienza che ti apre molto di più, che magari ancora un libro rimane ancora veicolato a certi tipi di canoni e poi magari non riesce a darti totalmente l'immersione come potrebbe darti un GDR. E quindi quello rimane. Siete stati fantastici, veramente. Un'ora non me ne sono neanche reso conto. Un'ora? Non me ne ero neanche reso conto, però ho visto il timer e ho detto wow, in realtà vuol dire che sto diventando bravo anch'io, perché comincio a avviarmi alla puntata, alla domanda finale sempre verso l'ora. Però ho visto ora il timer, pazzesco. È che quando ci troviamo qua, Franci, come sempre. Ragazzi, io vi ringrazio tantissimo per il vostro tempo. Grazie a te. Ringrazio tutti quelli che ci verranno a vedere e mi raccomando, andate a fare un salto su Weird. Sotto ogni diciamo descrizione di ogni mia puntata voi trovate il link di Weird, con tanto di uno sconto speciale per non pagare le spedizioni, per il canale, quindi andate sotto a cercare questo link e guardate un pochino. Per esempio citava prima Massimo Forbidden Lands, che sta per uscire con delle avventure nuove. Quello è un gioco su cui ho fatto una recensione, ero innamoratissimo e vi ho fatto vedere anche di recente qualcosa, perché ricorda tantissimo proprio i primordi dei libri game, il D&D Advanced, con quelle proprio illustrazioni scarne, tutto in bianco e nero, no? Però evidentemente sta andando avanti bene, perché se uscite ancora con avventure, compendium, vuol dire che va, ma ce ne sono veramente una pletora gigante, quindi fate un click e andate a vedere. Ragazzi, io vi ringrazio, ci vediamo alla prossima. Tanto ciao. Adesso poi partiamo con i format e Barabba ci guiderà un gioco sempre diverso di Weird, avventura per avventura. Vi ringrazio tantissimo. Ciao a tutti. Ciao. Sì, si chiude.